Aspetto lì? E dopo dici che è una cagata No, non so, però è una testa Cazzo! E' già giusto che per girare in giù di lì? Eh sì, ho messo l'equilibrio Se riuscire a fermare, uscire in giù di lì Grazie No, non so, non so, non so Non so, non so, non so Questo è il punto di vista Beh, il tetto può Venti che il tetto è sbaglio E' un po' largo E' già, io ancoraornato Qui ne stanno ombre Perchè scendi? Perchè ti guardo? Te l'ha detto a te, mica a me. Quindi tronco e girare giù? Sì. Che botta! Però viene anche da alto. Adesso sei sul legno. Poi mentre ti vieni, sei un po' largo? E dopo di lì? Uno e due. Ah uno e due di fila? Ma cazzo! Lascia in fuori! Vai! Bravo! Vedo! Fuori! Eh, uno e tre e tre! Qua sono avanti! La lunga da fuori! Ok. Sì te vieni. Sì. Behvene un'azna che di un'azna del giro. Grazie ah non è finita andate a fa' il culo non c'ho più fiato figa sono arrivato lì si vabbè culitano tutti e dietro